grande smizio tu ti appaiati com'è com'è è duro eh tira qua dove sono gli altri avevo già perso vai cape come la cape andrea a che coppia amici a che belli che sono fischia che gesto amicizia ecco il bettoni cosa? dammi in ritardo ah due minuti circa eh certo eh più o meno eh ma perché ci ho aspettato gli altri sì perché ti sarei fermato 4-5 volte a pisciare piscione manca ancora ciolo e mora dispersi ecco anche mora commento commento tranquillo non è sudore pioveva prima ah pioveva ho capito il cioolo verso? arriva arriva dai cioolo sei solo a 5 minuti dagli altri mande dai ci vuoi ti do uno strappo col furgone vai bravo cioolo ecco lì dopo un'auto pranzo a base di pizzocche di riata mista c'è già qualcuno in fuga però com'è la pancia? piena eh? buona grandi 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 la grigliata mi ha fottuto grande fa niente c'è poco da ridere e la pancia? qua così che non è mica andata giù tanto anche adesso smaltite e come al solito il cioolo è dietro e cioolo puoi metterne anche una meno molle cioolo più figa ma ti ha già dato 2 minuti dopo 100 metri ne? e a carbonara e a carbonara e i pizzoccheri e i pizzoccheri com'erano? eh e poche energia e tanta pesante grande fa niente e ma vado più veloce io a piedi e non lo fai guardate la fatica va il diavolo e non ho il vestito cerchi lasciarmi indietro a piedi ma non ce la farai mai ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non vado, devo leggerlo. Dopo ti fa sul pacco lì. Non vado, non vado. Non vado, non vado, non vado, non vado. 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 Non vado, non vado, non vado, non vado. Non vado, non vado. Non vado, non vado, non vado. Non vado, non vado, non vado.